Buon patatino, come ti ho sempre chiamato. Anche oggi saresti fiera dell'office scelta. Vivo una contraddizione, ti cerco ovunque, sapendo di non trovarti. Ho un voto dentro di me, ma allo stesso tempo mi ha arricchito, mi ha dato molto di più di quello che mi ha scoperto. Sono felice, proprio come tu, mentre camminavo a missione per stare in Napoli, tornando nel nostro unico d'amore a Parigi. È fortunato di averti conosciuto questi ultimi anni della mia vita. Ciao tesoro mio, mai avrei pensato di scriverti in questa situazione. Ho il cuore gonfio di dolore e di tristezza infinita, ma allo stesso tempo custodisco dentro il mio cuore il tuo sorriso travolgente, i tuoi bracci che mi lasciavano senza fiato, i tuoi modi di essere unici e la tua voglia di libera colore. So che sei comunque qui con noi, io lo sai, ti chiamerò, ti parlerò, ti abbraccerò e so che tu ci sarai sempre.